Buongiorno, sono Lucio Montecchio e vi sto parlando da Padova. Aderisco molto volentieri all'iniziativa promossa dalla Società Italiana di Selvicoltura ed Ecologia Forestale. Anch'io foresto a casa, in attesa dei tempi migliori. E vi voglio leggere il testo di una fra le bellissime canzoni scritte da un cantautore, Giorgio Gobbo, molti di voi sicuramente già lo conoscono, tratta dall'ultimo disco, Nettare dell'estate. Il brano si intitola Le cime dei larici. Le cime dei larici ondeggiano con gli occhi chiusi, giocano col vento senza sorridere. Il buio avanza già dalla pianura e la sera arrugginisce le cime dei larici. Le cime dei larici aspettano, senza parole, ascoltano il soliloquio di passi lenti, ostinati, assistono alla nostra audacia, combattono la nostra stessa guerra. Siamo viandanti atipici, coi sassi negli zaini. La roccia che sostiene i nostri passi è sospesa tra le nuvole, ma domani soffierà l'estate, nel vento che trapianta il sole. E questa notte sarà una coperta di stelle per coloro che amiamo. Ecco, soffierà ancora l'estate. Per questo io foresto a casa. Grazie.